3, 2, 1, via, destra 4 su crinale dritto per 100, sinistra 6, 80 crinale, 100 su ammallamento, destra 4 si restringe diventa 3, sinistra 4 media curva difficile con vesta 60. Stai al centro su 2 crinale destra 6, sinistra 6 non tagliare 150, attenzione si restringe sinistra 5 non tagliare curva difficile con vesta, destra 6 lunga 150, attenzione stai al centro su crinale salto e freniamo sinistra 1, e destra 1 media, in sinistra 1 lunga, e destra 3 lunga non tagliare si apre su crinale 60, cautela destra 6, in sinistra 5 non tagliare dopo il bifo, in crinale, destra 6, in sinistra 5 lunga crinale 80 crinale, destra 6 lunga si restringe diventa 5 non tagliare, crinale possibile salto 60, curva a destra 3 non tagliare, e crinale possibile salto, sinistra 6, in destra 5 lunga, in sinistra 3 lunga 60, destra 3, in sinistra 5 si restringe non tagliare, 150, sinistra 6, attenzione destra 6 roccia all'interno 200, destra 6 su cunette, sinistra 5, destra 6 120, destra 4 lunga, 60, sinistra 1 media, destra 6 media crinale, in destra 6 medio, si restringe diventa 4, sinistra 6, e crinale, in destra 5 media, si restringe diventa 2, non tagliare, 60, sinistra 2 lunga 60, destra 2 lunga non tagliare, crinale 80, sinistra 5 lunga crinale possibile salto, 80, attenzione sinistra 4 lunga stai al centro, in destra 5 media non tagliare, tieni la destra su crinale, sinistra 4 lunga, in attenzione destra 2 lunga stai al centro, 170, attenzione salto destra 5 si restringe non tagliare, sinistra 6, in sinistra 6 lunga 80 su cunetta, destra 6, in sinistra 5 si restringe non tagliare, attenzione sinistra 2 si restringe, è scivoloso stai al centro, in sinistra 6 60 crinale salto, e tieni la sinistra su crinale, attenzione crinale destra 6 si restringe diventa 5 si restringe, sinistra 3 lunga, 60, crinale possibile salto, destra 3 lunga 60, sinistra 2 continua per 80 dopo piazzola, in destra 6, in crinale possibile salto 60, tieni la sinistra su crinale, destra 6 lunga, in sinistra 6, e destra 2 media non tagliare, sinistra 3 lunga, tieni la destra su crinale 80, destra 6 su piccolo crinale, in sinistra 4, 80, sinistra 6, 80 su piccolo crinale, sinistra 6, 80, destra 2 lunga non tagliare, 150, attenzione tieni la destra su crinale, possibile salto dopo il bivio, sinistra 4 media non tagliare, poi piccolo crinale e cunetta, in sinistra 5 media, e destra 6, in sinistra 6 su crinale si ristringe, stai al centro 60, sinistra 6 media, e destra 5 non tagliare, in sinistra 5 media, in destra 5 media 80, tieni la sinistra su crinale, e destra 1 lunga, sinistra 6, sinistra 4 media su crinale, possibile salto, sinistra 6, e destra 1 lunga, crinale, sinistra 5, destra 4 su avvallamento, non tagliare, sinistra 6 continua per 80, si restringe di 25 e 60, destra 2 media, e destra 6, sinistra 6 130, teni la destra, dopo il bivio su cunetta si restringe 100, destra 6, attenzione rallenta 60 su crinale, destra 4 non tagliare, e sinistra 5 lunga dopo il bivio, destra 6, sinistra 6, attenzione 100, tieni la sinistra su crinale, destra 4 lunga, non tagliare, fai dalla parte opposta, in attenzione sinistra 6 crinale, possibile salto, sinistra 6 stai all'interno, destra 6, sinistra 6, e sinistra 4 media, destra 5 non tagliare 100, sinistra 1 lunga, si restringe, si restringe 60, destra 6 60, sinistra 6 60, sinistra 6, attenzione cunetta, si restringe, sinistra 6, destra 6, destra 6 continua per 80, si restringe, diventa 5 e continua, in sinistra 3 lunga, e destra 6, in tieni la sinistra su piccolo crinale 60, tieni la destra su crinale, e attenzione sinistra 6, in destra 1 continua per 100, 80, destra 4 si restringe, sinistra 5, sinistra 5 media, sinistra 5 media, sinistra 5 media, 80 crinale, destra 6 lunga, poi sinistra 6, e destra 6 lunga, curva sinistra 1, sinistra 4 continua per 80, crinale, sinistra 5 non tagliare, sinistra 4 continua per 80 su crinale, sinistra 6, in sinistra 3, e destra 4 media, e sinistra 5 lunga, e destra 6, 60, tieni la sinistra su crinale, 120 a traguardo, e destra 6, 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 Sì, testa qua. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 5, 4, 3, 2, 1, via. Sinistra, 6, 80, su affossamento. Destra, 3, media, non tagliare. 60, crinale, attenzione, destra, 1. Tienila a destra su crinale. Sinistra, 1, non tagliare. Crinale, curva stretta a destra su affossamento, non tagliare. Cautella, destra, 4, media, subito, curva, gomito, a sinistra, non tagliare. Sinistra, 6. Destra, 5, non tagliare, 130. Tornante, sinistra, non tagliare. 60, crinale. Destra, 1, non tagliare. 100, su affossamento. Tieni la sinistra su crinale dopo il bivio, 80. Attenzione, destra, 4, lunga. Subito, curva, gomito, a sinistra, non tagliare. Stai l'interno, roccia in uscita. 80. Sinistra, 3, 80, dopo il bivio, 100. Tieni la sinistra su crinale. Destra, 5, continua per 100. Attenzione, tieni la sinistra, poi destra, 1, non tagliare. Sessanta, su affossamento. Destra, 5, lunga, non tagliare. Tornante, sinistro, non tagliare. Si apre, 100. Finale, 300, su affossamento. Cautella, curva, gomito, a sinistra, non tagliare. Discesa, 80. Fai dalla parte opposta. Destra, 1, non tagliare. Si restringe, poi crinale. Sinistra, 6, 80, affossamento. Cautella, sinistra, 1, 80. Crinale, dopo il bivio. Crinale, attenzione, super, insidiosa, sinistra, 1, cancello in uscita. 100. Destra, 6, 80. Sinistra, 1, non tagliare. 100, su affossamento, dopo il bivio. Cautella, crinale, subito, tornante, aperto, destro, non tagliare. 80. Attenzione, sinistra, 6, dopo il bivio, subito, pulva, gomito, a destra, non tagliare. Possono uscita, dopo i bivio. Sinistra, 6, 80. Curva, gomito, a destra, curva, gomito, a sinistra, 80, dopo i bivio. Sinistra, 4, lunga, 80, attenzione, crinale, sinistra, 6, non tagliare, forse all'esterno, 100. Destra, 1, non tagliare, sta all'interno, roccia in uscita, salita. Torna, indietro. Destra, 5, continua, per 100. Sinistra, 5, continua, per 150, su crinale. Tornante, destra, non tagliare. Sinistra, 5, lunga. Tornante, sinistra, aperto, non tagliare. Tieni la destra su crinale, 100, su appossamento, dopo il bivio. Inverti il senso di marcia. Destra, 6, su crinale, attenzione, freno a curva stretta, sinistra, non tagliare. Sinistra, 4, 250, su appossamento. Tornante, destra, non tagliare, si apre. Destra, 3, non tagliare. Sinistra, 6, lunga e destra, 4. Sinistra, 4, 80, crinale, 80. Destra, 6, appossamento, sinistra, 6. Destra, 6, 80, attenzione, salto dopo il bivio, 100. Dopo il bivio. Attenzione, freno a curva stretta, a destra. 100, tornante, sinistra, non tagliare, 150, su appossamento. Destra, 1. Destra, 1, posto all'esterno, sinistra, 100, su appossamento, dopo il bivio, 100. Su appossamento, dopo il bivio. E dall'altra parte. 100, 100, attenzione, tieni la sinistra, poi destra, 5, subito, curva comodo, a destra, non tagliare. 80, tornante, sinistra, 80. Tornante, sinistra, non tagliare, 80. Tornante, sinistra, non tagliare. Pulva stretta, sinistra, non tagliare. Destra, 4, media. 400, dopo il bivio. Destra, 1, non tagliare. Destra, 1, non tagliare. Torna indietro. Sinistra, 5, continuiamo, per 80, 100, su appossamento. Destra, 6, e crinale, 500. Attenzione, prema, curva insidiosa, destra, 1. Destra, 3, non tagliare, discesa, stai al centro, roccia, riuscita, 100. Finale, 100, discesa. Pulva stretta, sinistra, non tagliare. 100, subprinale, antracuarto. 100, subprinale, antracuarto. 100, subprinale, antracuarto. 15, subprinale, antracuarto. 1, non tagliare, aneuro. Imposta, profonda, dinam Caf pro рок. 2, non tagliare, россий exercit Salander. 4, 신os servouter. faut un par fan of förs' prettyplatz. 1, non tagliare. 1, non tagliare. 1, non tagliar smooth, Gurva sau del agerpre, Grazie a tutti. Grazie a tutti. In sinistra 2 si apre e destra 4, in sinistra 1, in destra 3 lunga. In tornante destro aperto, in sinistra 3. Sinistra 4, 60. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.